pace, buongiorno. Leggiamo ora Atti degli Apostoli 19, versetto, cominciamo al versetto 21. Raccomando che leggete questo libro Atti degli Apostoli, perché qui c'è la vera dottrina cristiana dall'inizio. Qui è il meglio esempio per noi che crediamo in Gesù Cristo. Atti degli Apostoli e anche le lettere degli Apostoli sono le vere dottrine cristiane, ok? Poi dopo 1500 ognuno viene e fa una nuova dottrina, una traduzione diversa della Bibbia, una interpretazione diversa della Bibbia, e sempre a divisioni dei credenti in Gesù Cristo. I cristiani sono divisi, però la tribolazione che parla della fine sta arrivando. E quelli credenti cristiani che voler stare fuori da tutti, come vincerà? Perché Gesù ha detto che un regno diviso non prospera, non c'è prosperità in un regno diviso. I cristiani debbano unirsi, avere unione. E tutti noi sappiamo che c'è una religione della Luna che vuole governare il mondo. In Europa già ci sono abbastanza. Fino all'anno 600 i cristiani stavano con libertà. La religione cristiana era quella prima, numero uno in tutto il mondo. Poi è venuta l'approvazione, forse un'approvazione peggiore ancora di quella prima dell'anno 300. Perché ora c'è una nuova religione che dicono che Gesù non è morto, dicono che Gesù non è figlio di Dio e ti obbliga a credere fino alla morte. Ma i cristiani sono divisi. Ogni giorno nasce una chiesa nuova con una dottrina nuova e parlano male uno dell'altro. E così l'altra religione viene crescendo, sta grande. Che Dio abbia pietà dei cristiani, che Gesù abbia pietà di noi e ci capisce e ci insegni a unirsi con altri cristiani, perché quelli che sarà isolato, quelli che
che non volere unirsi, non resistiranno, non avevano forza. Ma ora leggiamo qui, per la gloria di Dio Padre, Gesù Cristo, nostro Signore, Atti degli Apostoli, 19, la seconda parte. E comincia così. Dopo questi fatti, Paolo si mise in animo di attraversare la Macedonia e l'Acaia e di recarsi a Gerusalemme, dicendo: dopo essere stato là devo vedere anche Roma. Paolo, l'apostolo dei gentili, che Dio ti ha dato quell'Evangelo che Paolo predicava. Ricorda che Gesù predicava agli ebrei, un popolo che già conosceva il Dio di Israele. Pietro anche predicava agli ebrei. La dottrina di Pietro era più o meno come questa che si dice che è messianica o nazarena, che ha risuscitato in questi giorni, in questi anni fa, alcuni anni fa. Io conosco. Ma Dio voleva un Evangelo diverso per noi gentili, perché è un Vangelo che dobbiamo essere giusto, verace, credenti di verità, santo, uniti un all'altro. È tutto questo di un vero credente. Ma Paolo non predicava che noi dobbiamo fare la circoncisione, questa parola è difficile di parlare. E Paolo non ci insegnava, non predicava che dobbiamo fare le feste bibliche. Paolo andava in festa biblica quando lui poteva, perché loro non voleva i cristiani insieme a loro. Guarda che Paolo, quando ritorna da Gerusalemme, cosa ha successo con Paolo? D'ora avanti viene capitolo 20 fino quando Paolo è uscito di Israele per andare da Roma. Paolo stava in prigione perché è entrato nel Tempio. Io sento che ci sono delle dottrine strane. Queste dottrine strane dicono che i cristiani e gli ebrei vivevano in pace, ma non lo so quale Bibbia che loro leggono. Quando Gesù è morto, tutti gli apostoli erano nascosti in quella casa, la stessa casa che ha fatto la ultima Santa Cena con Gesù. Loro erano lì nascosti. Pietro, quelli che più amava Gesù, ha rinnegato. E loro in quel periodo non andava in tempio a predicare, non andava, non si predicava il Vangelo in quel periodo. Quando è venuto lo Santo Spirito è sceso su di loro, erano in quella casa predicando e ho visto una signora di Brasile, una signora quasi 80 anni, più di 70 anni, e predica il Vangelo da più di 50 anni fa. Evangélica, protestante.
ela disse que em quel giorno di Atti 2 i discepoli erano nei templi di Israele. Stavano nei templi di Israele, di Gerusalemme. Ma io non guardo questo nella Bibbia, perché le persone stanno cambiando quello che sta scritto per fare la volontà dell'uomo in terra. Prima predicava come sta scritto, ora dicono, penso che non è bene così, no, io penso che questo nella tradizione è giusta, e comincia a cambiare la Bibbia. Per questo io preferisco stare con quella Bibbia più antica. Io preferisco usare la Bibbia cattolica, che è la più antica, perché questa modernità ogni giorno cambia un po'. E se tu non fai attenzione, tra poco anche tu stai predicando quello che veramente Vangelo di Gesù, quello che veramente gli apostoli non hanno scritto. E vieni con noi, Signore. E Paolo ha predicato tutta l'Asia. Paolo, un uomo pieno dello Spirito Santo. Paolo c'era la visione spirituale aperta. Paulo vedeva il mondo spirituale. Non era come noi oggi, non era come i pastori di oggi. Paulo era veramente um uomo spirituale. Paulo guardava uma pessoa e sapeva que aveva demônio em quella persona. Paulo sapeva quando loro parlavano bugia lui. Paulo vedeva Jesus, sempre parlava com Jesus. Paulo e anche gli apostoli aveva una visione dell'occhio aperta. Sa cos'è? Visione aperta, che Dio rivelava il cielo. E queste persone di oggi pensano che è come l'Apostolo Paolo e dicono che sono la Chiesa come nell'inizio, ma non è. Non risuscita morti, non c'è guarigione forte, non c'è liberazione dei demoni. Dicono che il peccato non è peccato, perché? Perché se non c'è la liberazione è meglio dire che il peccato non è peccato. E ci sono molti peccati sessuali, che così si parla in portoghese. Non so se da voz è sensuale, ma qualsiasi pensamento sessuale che non è marito e moglie sposati davanti a Dio è peccato. Fornicazioni, adulteri. Ma lá viene dall'antica aliança, nel Vecchio Testamento, nella legge di Mosè, disse l'uomo non andare a letto con un altro uomo, neanche donna con un'altra donna. Questo viene di lì, sta scritto. E poi Paulo, anche Paulo ha parlato nella lettera ai Romani su questa cosa. Ma cosa alcuni oggi parlano? Io non seguo Paulo. E cosa tu segui? Paulo era un uomo pieno dello Spirito Santo. Tu segui il tuo ventre, la tua pancia, la tua testa. E vuoi cambiare la scrittura di Dio. Io parlo tu, non è tu che credi, scusi, per te che credi, scusi, ma
è quello che io sento di alcune persone che mi dicono, ok? Ma il sogno di Paolo era andare a Roma. Paolo ha fatto tutta l'opera di Gesù che Gesù ha chiesto lui nell'Asia, Oriente Medio, anche a Gerusalemme, ma è stato prigioniero a Gerusalemme. È stato 2 anni prigioniero, appena perché è entrato nel tempo di Gerusalemme. E le persone dicono, questi gruppi messianici, nazareni, dicono che vivevano tutti nella pace. Non lo so quale Bibbia loro leggono, non lo so. E il sogno di Paolo, l'ultimo sogno che Paolo voleva realizzarsi. Penso che è questa parola. A volte io parlo una parola portoghese, nem lo so se c'è nell'italiano. Ma il desiderio di Paolo era arrivare a Roma. Ma prima Gesù ha lasciato Paolo a predicare lì abbastanza, forse 20 anni, 30 anni, non lo so quanto tempo Paolo ha predicato lì, in tutte queste nazioni che sono arabi oggi, che è entrato in un'altra religione. Tutti Paolo ha predicato Gesù. Sai qual è la mia preghiera? Che tutti i discendenti dei cristiani del primo secolo vieni a credere in Gesù Cristo. Prega insieme a mim se tu ama Gesù. Prega insieme a me che tutti i discendenti dei cristiani del primo secolo, sia di Gerusalemme, dei nazioni arabe, dell'Europa, che tutti vengano convertire a Gesù Cristo, il nostro Signore eterno Salvatore. Ma andiamo a leggere perché io parlo abbastanza. E dopo essere stato là, devo vedere anche Roma. Paolo ha detto, quando Paolo usciva lì di Macedonia, ha detto questo: inviati allora in Macedonia 2 dei suoi aiutanti, Timoteo e Erasto. Si trattenne ancora un po' di tempo nella provincia di Asia. Verso quel tempo scoppiò un gran tumulto riguardo alla nuova dottrina. Un tal chiamato Demetrio, agentiere, che fabbricava tempietti di Artemide in argento, e procurava in tal modo non poco guadagno agli artigiani. Aveva quella ideia, penso che è così che si dice, aveva molti dei pagani. Quelli dei pagani non erano santi, quelli dei pagani erano angeli caduti. A volte era un angelo che aveva una parte animale e una parte umana. Erano i dei di quel popolo. E c'era una ideia, non lo so, si capisce meglio? Artemi, ma faceva la immagine
e anche un piccolo tempio di argento, che è un prodotto un po' caro, e guadagnava molto soldi, ok? Quelli artigiani che faceva quelle statuette di argento, faceva, io non lo so come si chiama da voi, piccolino tempio. C'è una parola che ma ok, lascia stare, ho dimenticato. È niche, non lo so, acho que fosse portoghese, si dice niche, ok, dei. Ma quando Paulo è andato a predicare Gesù Cristo, che ha morto e risuscitato, ha morto per i nostri peccati, chi credeva in lui era salvato. Cosa è successo? Un tale chiamato Demetrio, argentiere, che fabbricava tempietti, piccolo tempio, di Artemide in argento, e procurava in tal modo non poco guadagno agli artigiani. Li radunò insieme agli altri che si occupavano di cose del genere e disse: cittadini, voi sapete che da questa industria proviene il nostro benessere? Una industria dei piccolo tempio di Artemi. Ora potete osservare e sentire come questo Paolo ha convinto e sviato una massa di gente, non solo di Efeso, ma si può dire di tutta l'Asia, affermando che non sono dei quelli fabbricati dai mani d'uomo. Veramente non sono dei. La Bibbia dice: c'è bocca ma non parla. Non ha bisogno di avere paura. C'era una volta che io avevo paura, quando guardavo una statua io avevo paura, ma non ha bisogno di avere paura, non c'è spirito lì. Lo spirito ti ingana nella tua mente, nel tuo cuore. Tu devi avere cura con il tuo cuore, con la tua mente, perché è lì che lo spirito ingana, lo spirito delle tenebre. Ti ingana lì, nel tuo cuore, nella tua mente. Ok? Chiede a Dio per non essere inganato, perché ci sono molte persone che non hanno nessuna statua, non hanno nessuna immagine, ma non sta obbedendo il Vangelo di Gesù, neanche gli scritti apostolici. Perché? Perché la idolatria sta dentro la tua testa, dentro il tuo cuore. Tu puoi essere un idolatra di un umano vivo. È dentro di te che c'è la idolatria, perché è spirituale. Ok? Andiamo avanti a leggere.
All'udire ciò infamarono dire e si misero a gridare: grande è la Artemide delle Efesini. Vieni con noi, Gesù, aiutaci. Grande, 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 ma fino quando Paulo non arriva com il nome di Gesù Cristo. Se qualcuno mette qualquer cosa, sia uomo, donna, vivo ou morto, se mette più grande de Gesù, quando Gesù arriva, ora é Gesù che è il più grande. Guarda che Gesù ha detto lì nel Vangelo, c'è quelli non lo so, è difficile spiegare in italiano. Un uomo forte, più o meno. C'è un uomo forte che domina una casa e poi viene un altro più forte e vincere quelli che era forte. Era forte, ma viene un più forte. Le opere del diavolo, per chi non crede in Gesù, è forte. Ma quando Gesù viene, Gesù è più forte. E allora, Signore, vogliamoci, Gesù, vieni con noi, perché le tue opere, Gesù, è più forte. Il tuo potere, Gesù, è più forte. E se noi siamo vinti dai maligno, è perché non siamo veramente con Gesù in fede. Perché Gesù è quello più forte. Gesù è quello che ci dà la vittoria. E leggiamo qui. Tutta la città fu in subbuglio e tutti si precipitarono in massa nel teatro, trascinando con sé Gaio e Aristarco, macedoni, compagni di viaggio di Paolo. Allora hanno preso questi due che credevano in Gesù, era amico di Paolo, Gaio e Aristarco della Macedonia. E cosa hanno fatto con loro? Penso que é così, trascinando con sé, questi due uomini. Paulo voleva apresentar-se alla folla, ma i discepoli non glielo permisero. Paulo non aveva paura di niente. Paulo anche voleva andare lì. E altri discipoli, perché Paulo aveva dei discipoli. Quando parla di discipoli, non sta parlando di quelli 12 di Gesù, tá? Sta parlando di quelli discepoli di Paulo. E il discepolo di Paulo ha detto: no, Paulo, non va lì, lascia stare. Perché Paulo doveva anche fare l'opera di Dio dall'altra parte. Anche alcuni dei capi della provincia che gli erano amici mandarono a pregarlo di non avventurarsi nel teatro, per Paolo non andare lì. A volte noi siamo molto, come si dice, ansiosi, com um ânimo doppio ânimo, forse penso così.
E noi vogliamo fare quelli, io non ho paura, voglio fare. E aquele discípulo de Paulo ha detto, não Paulo, não vá ali, não vá nel teatro. Já hanno presi ne due, allora tu non vá. Ma Paulo non aveva paura. Andiamo a leggere. Intanto chi gridava una cosa, chi un'altra. L'assemblea era confusa e i più non sapevano il motivo per cui erano accorsi. Una confusione grande, un rumore grande. Alcuni parlavano una cosa, un altro parlava un'altra cosa e non si capiva niente. Alcuni della folla fecero intervenire un certo Alessandro, che i giudei avevano spinto avanti e egli, fatto cenno con la mano, voleva tenere un discorso di difesa davanti al popolo. Appena si accorsero che era giudeo, si misero tutti a gridare in coro per quasi 2 ore. Grande l'Artemi degli Efesini, grande Artemi. Non appena loro non voleva neanche gli ebrei, giudei, non voleva quella religione, non voleva la religione dei cristiani che Paolo predicava e non voleva nessuno. Pensa, sono stati 2 ore gridando che grande era Artemide. 2 degli Efesini. 2 ore. Noi non rimaniamo neanche 5 minuti gridando Gesù è grande, Gesù è grande. È molto triste per noi cristiani. Noi non lodiamo Gesù. Noi non facciamo le cose per agradare, alegrare Gesù. Non facciamo delle cose che aggradisce Gesù. Gesù è più forte di tutto, più grande di tutto, grande è Gesù. Ma quel popolo sono stati 2 ore gridando che grande è Artemide delle Efesine. E noi che siamo cristiani, cosa stiamo facendo con il nome di Gesù Cristo? O abbiamo paura o siamo nascosti? Vieni Gesù con noi. Alla fine il cancelliero riuscì a calmare la folla e disse: cittadini di Efeso, chi fra gli uomini non sa che la città di Efeso è custode del tempio della grande Artemide e della sua statua caduta dal cielo? E loro credevano che quella statua è caduta dal cielo. Sempre c'è qualche cosa. Oh, perché c'è una pietra nera in quella città, ora mi ricordo il nome, quella religione della luna. C'è una pietra nera che loro dicono che è caduta dal cielo, e loro dicono che non sono idolatra. Non sono idolatri di nessuna immagine, ma c'è quella pietra che è come una statua, come questa Artemide che
loro dicevano era caduta dal cielo. E c'è quella pietra nera che dicono che è caduta dal cielo. Non so se mi capisci. Cerca qual è la pietra nera che una religione protegge molto, ha un amore molto grande. Ma loro dicono che non sono idolatri. A volte noi siamo idolatri di alcuna cosa, ma noi pensiamo che idolatri è só l'altro. Andiamo. Poiché questi fatti sono incontestabili, è necessario che stiate calmi e non compiate gesti inconsulti. Voi avete condotto qui questi uomini che non hanno profanato il Tempio, né hanno bestemmiato la nostra Dea. È arrivato quell'uomo per fare un discorso e ha detto: ma cosa loro hanno fatto? Loro non hanno fatto niente. E perché vogliono mettere loro in carcere? Loro non hanno fatto niente con la nostra Dea. Non bisognava Paolo ir là a gridare: questo è del diavolo. No, appena Paolo predicava il Vangelo di Gesù, questo era un incomodo, questo disturbava. Se tu preghi il vero Vangelo di Gesù Cristo, tu non hai bisogno di dire che quello è diavolo, quello. No, predica il vero Vangelo di Gesù. E ha detto: ma perché fa questo? Loro non hanno parlato male della nostra Dea, ma loro hanno predicato Gesù Cristo. È questo che l'uomo, il nemico, il maligno non vuole predicare Gesù Cristo. Ok? E disse: voi avete condotto qui questi uomini che non hanno profanato il Tempio, né hanno bestemmiato la nostra Dea, ma loro ne hanno fatto questo. E perché fa questa confusione? Perciò si Demetrio e gli artigiani, che sono colui, hanno delle ragioni da far valere contro qualcuno, ci sono per questo i tribunali e vi sono i proconsoli, si ci diano in giudizio l'un altro. Se poi desiderate qualche altra cosa, si deciderà nell'assemblea ordinaria, che assemblea non era chiesa in quell'epoca, assemblea è riunione. Se poi desiderate qualche altra cosa, si deciderà nell'assemblea ordinaria. C'è il rischio di essere accusati di sedizione per la accaduta di oggi, non essendoci alcun motivo per cui possiamo giustificare questo assembramento. E con queste parole sciose l'assemblea. Ah, Signore, che possiamo avere la saggezza, la sapienza, la scienza per risolvere le cose di un modo in pace, senza
estar sempre litigando, parlando male. Ci sono delle persone, invece di predicare che Gesù Cristo è l'unico Salvatore dell'umanità, va a litigare, parlare delle cose brutte a altre religioni, ma questo non è saggezza. Paolo appena predicava che Gesù è morto per noi, per salvarci, Paolo non ha neanche andato lì a lapidare quella statua. No. Paolo predicava Gesù Cristo. Il nemico estava preoccupato, non era com a estátua. Anche il nemico, il príncipe delle tenebre, non está preocupado com estátua, com immagini. Não, está preocupado com il vero Vangelo di Gesù Cristo. È questo. E è questo che noi dobbiamo fare, predicare il vero Vangelo di Gesù Cristo. Vieni con noi Gesù, vieni con noi, aiutaci, copri noi con il tuo Spirito Santo e con i tuoi angeli. Guarda aquela colomba que viene qua, glória a Dio, está dentro a me. Predicamos o Evangelho di Gesù, non andare a litigare. Ci sono su Facebook persone che appena vogliono litigare e dicono provami. Solo credo se provare, ma dove sta scritto? Dove stava scritto? E fa un litigio. Perché questo? Questo non è saggezza. Questo non è. Predica il vero Vangelo di Gesù come Paolo predicava ai gentili. Glória a Dio, aleluia. E vi lascio alla prossima. Pace, shalom di Gesù. Que Gesù vi benedica tutti quelli che ama il libro di Atti degli Apostoli, le lettere degli Apostoli, anche i Vangeli di Gesù, perché qui spiega come siamo salvati perfetti. E vi lascio alla prossima. Pace, shalom.